C'è qualcosa di magico nel vento, ti entra dentro e rimane per sempre, immortale. Dominiamo l'aria o sogniamo di farlo, quando voliamo, quando respiriamo, quando sfrecciamo veloci. L'aria è come la passione, non la puoi controllare, non la puoi toccare, ma ti spinge ad andare avanti, a lottare, a vincere. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.